Preghiera della sera Io non son degno che tu entri sotto il mio tetto, ma di soltanto una parola, ed io sarò salvato. È la fede viva che ti tocca, come lo sposo del cantico è commosso dallo sguardo dell'amata. Ah, possa io invocarti con la fiducia di chi si sente amato, poiché tu mi hai riscattato a prezzo del tuo sangue, e dovrò temerti ora, rinnova il mondo e fa che le menzogne del maligno non ci ingannino più. Medica le nostre ferite con il tuo corpo eucaristico. Mandaci lo spirito che indirizzerà la nostra volontà di guarire verso l'unico medico delle anime moribonde. Amen.